green green e qua dobbiamo sempre aspettare e qua aspettiamo qua qua aspettiamo di là aspettiamo pure dal dottore mi ricordo una volta che la signora va dal dottore e disse dottore mio figlio si è ingoiato al mero e ho paura che muore rispondendo dottore signor in italia si ingoiati miliardi sono ancora tutta viva che vuol dire ti voglio fare ma quando vai david blu c'è amici di blu